Musica e poesia per una notte indimenticabile, tutto pronto a Castelvecchio per la tradizionale serata di San Lorenzo del 10 agosto dedicata a Giovanni Pascoli. Dopo il successo dello scorso anno, firmato da Sergio Rubini con le musiche di Astor Piazzolla, in questo 2014 ci saranno l'attore Alessio Boni e il compositore Bruno Canino, i protagonisti dell'appuntamento che come sempre si svolgerà nel giardino della Casa Museo con inizio alle 21.15. L'attore Lombardo leggerà alcune delle poesie più note del Pascoli, 10 agosto, La mia sera, L'ora di Barga e molte altre. A Bruno Canino sarà affidata la parte musicale con brani di Beethoven e Chopin. La serata, organizzata dal comune di Barga, la fondazione Pascoli e la misericordia di Castelvecchio, sarà introdotta da Luca Scarlini e vede la regia di Alessandro Bertolucci e la direzione artistica di Luigi Roni. Dall'edizione dello scorso anno, la notte di San Lorenzo, in virtù dell'interesse intellettuale che Pascoli ha sempre avuto per l'emigrazione, sarà accoppiata ad un omaggio ad una terra lontana. Dopo l'Argentina di Piazzolla è stata scelta la Scozia, paese natale del pittore John Bellany, a cui Barga, in queste settimane, dedica una grande mostra antologica.